Ciao ragazzi, sono all'area di servizio di Paganella e sono le 3:27, 3 minuti e si fa.
Allora, come vi ho detto, cambiamento di programma, si va in Svizzera, si scarica in Svizzera e poi si torna qui in Austria. Ovviamente si va a Frauenfelden a scaricare la carta igienica. Che aspetto di scaricare, il magazzino come vedete è pieno, magazzino pieno, e noi non si scarica. Bisogna aspettare che io comunque ho poca roba, ho solo 20 bancali, li scarico questi e poi me ne vado in sé. Allora, come vi ho detto, vado di nuovo in Austria, dalla Svizzera. Questa volta passo da Lustenau a U, parte Svizzera, Lustenau, parte austriaca, fino a scendere a Bludesch. Poi si dovrebbe prendere un bilico per fare il tonale, cioè ci sarà anche un video sul tonale, tonale 1800 metri, strada piuttosto stretta, abbastanza ripida, e facciamo anche quello, tanto l'abbiamo già fatto, non è un problema. Piano piano si fa tutto.
Allora, per stasera abbiamo finito, ci siamo docciati, infatti sono cambiata anche la maglia, ci siamo docciati e sono partito alle 3:30, mi sono fermato praticamente preciso alle 18:28, 29, fai vedere quanta pausa ho già fatto, 4 minuti, alle 18:28. 9 ore e 40 di guida, come vedete 9 ore e 40 di guida. Domani dovrei partire intorno perché qui in Austria si cammina a 60 all'ora, ci sono le macchinette, c'è chi rischia, ma io parto a un quarto alle 5, 60 all'ora me li becco da proprio un quarto d'ora e poi vado a 90. E niente, vado direzione Sellero, cioè praticamente esco la mia strada domani è il Brennero, passo il Brennero, Bipiteno, scendo giù in vallata, Bolzano, dopo Bolzano c'è Egnaura, dopo Egnaura c'è San Michele la Corona, esco lì e poi prendo direzione Cles 1000, vado fino, poi Passo Resia, scusate, Passo Tonale, domani si fa il Tonale, Passo Tonale, si arriva a 1800 metri di altezza, poi si scende giù, si scende si fa tutta la discesa, si arriva fino in vallata e lì ci sarà uno scarico lì a Sellero, la Cam. E praticamente scarico lì c'è anche un ristorantino, quasi quasi forse mi fermo anche a mangiare, e poi si prosegue, c'è anche da andare a caricare qualcosina, ho sentito, vabbè, quello domani. Via ragazzi, buonanotte, a risentirci, ciao ciao.